E' arrivato il momento di un'altra drag, la vedo super emozionata perché si è portata tutta la famiglia praticamente questa sera, tutti gli amici sono qui. Facciamo un applauso per Miss Min Katia! Cara Min Katia, chi sei? In chi ti sei trasformata? Vediamo se lo indovinano senza vedere l'immagine. Baci Stellari? Ma che bravi! Eccola qui, Valeria Marini! Interpretata da Miss Min Katia! Baci Stellari! Scusa, ferma un attimo, ferma un attimo, scusa, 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 ma io ho visto il video della Marini, la Marini non si muove così. Eh, io ci sto provando a far meno, ma non mi riesce. Tutto da capo, tutto da capo. Applauso! Applauso! Sono una cica locca, le stelle mocca, il mare che mi tocca, la libertà, c'è una luna rossa, senti la stossa, che se ne sembra, energy hot, facciamo boom! Pumamo, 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 buona... Pumamo, pumamamo, pumamo, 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 bombamo! Pumamo, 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 mua, pumamo, mua, mua, bumamo, rumamo. Pumamo, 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 rumamo, hu Chile삼uro. Maeva anche i miei vevi, che guarda, lehui, che guarda la rimackins excited. Réalto a i corpo, i skin tại un toriuno di qua, a tutti i qui guardo mi probably sei. Sono una buonetta, una nuova vita, il sole che ci invita la libertà Uniti tutti i pei quando il mondo gira, insieme c'è love, energy hot, facciamo un po' Uniti tutti i pei quando il mondo gira, insieme c'è love, energy hot, facciamo un po' Mi smicatia, Valoria Marini! Grazie a tutti!